La stessa cosa vale per Tommaso Frangiamone, che ha scritto una poesia che lui ha. Dunque, Tommaso Frangiamone, il fratello di Matteo e di Lorenzo, perché sono ben tre fratelli poeti. E ogni anno vince qualcuno, viene segnalato qualcuno. E allora leggiamo la tua poesia. Strada, umile e silenziosa, calpestata dalle macchine, come un ramo spezzato che la vita ha lasciato, ignorata da tutti, umiliata da tutti, ma con te torno a casa. Poi, proprio come i grandi poeti, nel leggere ha anche cambiato una parola. Perché leggendo ha letto invece che la vita ha abbandonato, ha detto che la vita ha lasciato, poi si è fermato un po', ma ha detto va bene lo stesso, è andato avanti. E adesso 10 anni, Anna Mirone, che ha scritto una poesia che ha portato con sé correttamente, andiamo a prendere Luna, una piccola chiarificazione che ci vuole, Luna è il nome del cagnolino. Andiamo a prendere la macchina. Forza, forza, una strada di campagna. Pomodori rossi e buoni. Bar, negozi di vestiti. Fabbrica di pomodori e contenitori. Negozio di gomme rotonde. Inizia la rotonda sporca e furibonda. Volta a sinistra per strada terrosa e ondulosa. Gente con cani marroni, bianchi e neri. Terra con concime, grano, orzo e farro. Prendiamo Luna, torniamo, sì o no? Io dico di sì, ma forse voi no. Adesso vedo lì Sara Adavi, che io non si era annunciata, e quindi cioè, si era annunciata tanto tempo fa, ma non capivo se era venuta o non era venuta, che viene dall'Iran, she comes from Iran, e leggerà la sua poesia. Lei è venuta, ha lavorato insieme con gli alunni di una scuola, Madhavi School, in Iran, che manda sempre un nutrito gruppo di poesie, quindi è una delle scuole che collabora di più, che tende a collaborare, a voler stabilire partenariato sia con i più grandi, sia con i più piccolini, con il nostro concorso. Vediamo, leggi la tua poesia in lingua farsi. Così. با خود می اندیشم چگونه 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 Dunque, باورت io نمیشه penso, وارد زندگی perché, نزدیک perché, شوم perché? Io sono من così دارم vicina a مشکل دارم cominciare un پیشم nuovo مشکل giorno della دارم mia پیشم vita. مشکل Io دارم sono پیشم così مشکل vicina a دارم crescere, a crescere sempre di پیشم più. E il مشکل tempo دارم passa così in پیشم fretta, così in fretta, ma مشکل così in fretta che quasi non riesco a realizzare dove sto andando. È vero, passa così presto. È come un gelato che quando lo prendi in mano si scioglie. Talora io penso che era ieri il primo giorno di scuola mio e non posso mai dimenticare le mie memorie, anche se il tempo passa presto. E domando perché, perché, perché sono così vicina a dare inizio a un nuovo giorno della mia vita? Io sto cominciando a crescere davvero. Il tempo passa in fretta. Abbiamo finito quindi con questa tenerezza che ci è venuta incontro e invece cominciamo con le poesie dei più grandicelli. Io non so se ci sia qui perché anche questo non si è segnalato il Vladimir Perich. C'è Vladimir Perich. Che legge la sua poesia. Žena zvana Sloboda. Pogleda čistog kao rosa japanskog vrta. Korakom slobodnim kao sibirski vetar. Zamišljam tebe, baš tebe kako hodaš La ka donna planini chiamata koja tvrdi da libertà. poznaje sutra. Lo sguardo Nebo se limpido come smeše la u rugiada plamenu di un tvoje giardino kose, dok giapponese, jabuka istine il bliska u passo ruci. libero come il vento Mira, tu siberiano, zaboravila così ta immagino poruka u te. boci,
Proprio te che cammini verso la montagna, che afferma di conoscere il domani. Il cielo sorride nella ciocca dei tuoi capelli, mentre la mela della verità ti splende in mano. Non è dimenticato il messaggio nella bottiglia che è dispersa, vaga tra le onde dell'Adriatico. Voltati e dietro di te vedrai la speranza in ogni orma di piede che lascerai sulla sabbia e l'amore che ti accompagna mentre canti trionfando sulla celestiale cannonata. Immagino di scorgere un bagliore sulla schiuma del mare, la tua lacrima che abbevera gli assetati, tu che sogni la creazione dell'uomo mentre le foglie sono cadute come ogni autunno. Ed ora dall'Argentina, Leonardo Pez. Che ha scritto una poesia. Chi poteva scrivere una poesia intitolata Horizontango, se non un argentino? Horizontango. El horizonte es un rinoceronte. Vicente Huidobro. Recuerdo el último tango que me susurraste al oído. Ricordo l'ultimo tango che mi hai sussurrato all'orecchio. Parlavi di un passato scritto in Polaroid. Al ritmo del 2x4 scrivevamo i nostri nomi sulla sabbia. Costruivamo parole come puzzle. Tutti e due ballavamo sulla stessa cometa. E così, giocando a fermare il tempo, disegnavamo l'orizzonte come una disordinata linea sotto i nostri piedi. Quando la musica fu lì per finire, mi sussurrasti di nuovo all'orecchio. Tutto il tango risiede qui, nell'orizzonte. Allora io ho cominciato a capire che i tanghi migliori abitano nei rinoceronti. Ed è il momento di Anastasia Vekshina, che viene dalla Russia, che è un abitué ormai di questa sala. Ormai Anastasia Vekshina viene a Trieste due volte l'anno perché poi partecipa al Forum Mondiale dei Giovani. Noi speriamo di averla partner nei nostri progetti futuri. День всех святых. День всех святых и городская полония расходятся из костела. Вот семья, два взрослеющих сына, усатый, конечно, отец, мама. È il giorno dei santi e i polacchi emigrati si allontanano dalla chiesa in città. C'è una famiglia, due figli ragazzi, il padre ovviamente coi baffi e la mamma. La madre e il padre vanno a braccetto, camminano parlandosi. I figli se ne stanno da parte, con le mani scettiche in tasca. Sono un disagio per loro queste uscite della domenica. Così un mio conoscente se n'è andato bambino da Pskov. I suoi amici invece e la ragazza sono restati. Lui ritorna e ritorna. Da questo non si può scappare. La nonna di Pskov aspetta il suo nipote svedese. Qualcosa tra noi non riesce a spuntare. Non forano il cemento le radici delle piante. Nella stessa casa abitano i russi e gli estoni. Guardano insieme la stessa TV. Il giorno dei santi, al cimitero, si accendono 1000 candele, ciascuna per sé, ma da lontano sono un mare di fuochi. Quando stai per tornare a casa la domenica sera, pensa anche a me. Ed ecco venuto il momento di Elena Carletti, che ha aspettato. Le facciamo un applauso per questo. Che ha scritto una bellissima poesia. Il funambolo. Ho visto un uomo camminare su un filo teso e orizzontale, lanciato su 411 metri di voragine verticale. E io ho sentito il vorticare folle della vertigine e la paura umana e il peso insostenibile dei cieli e ho visto i grattacieli farsi aerei e il vuoto divenire un corpo pieno. E ho visto quell'uomo abbandonare la terra per traballare di immortalità certa,
come un fremito di fiamma o come la verde mantide sul filo d'erba. L'ho visto poi inghiottirsi le distanze e camminare pari a un dio sull'orizzonte e mi si è aperto un vortice nel petto, intenso solo come il brivido pungente dell'apocalisse, la nostalgia improvvisa dell'infanzia, di quando io, bambina, sognavo invano di camminare sulla linea irraggiungibile del mare. Arturo Caissut, o Caissut, non lo so, che ha scritto una poesia intitolata Sla, dedicata a DS cui si inchinano le montagne. Listen to the tales and romanticize how it followed the path of the hero, Maynard James Keenan. Striscia al tramonto lungo la vetrata come un serpente dalle molte teste. Lucido e rosso è il cielo che mi investe mentre svapora l'ennesima giornata. Scorre un'angoscia, rivolo di sale dalla tua guancia lungo la mia bocca, mentre ti chini muta a rimboccare il mio sudario. Impietosa tocca questo mio corpo, amato traditore, l'onda leggera dei tuoi occhi stanchi, goccia silente d'un fitto temporale. Non m'è predetto d'aver capelli bianchi. Mentre il domani mi si stringe addosso, mentre mi muto in bara di me stesso, sceglimi ancora. Prendimi la mano, stringila forte, ora un po' più piano. Io non la sento. Devi perdonare questo delfino che non può più nuotare. C'è una clessidra che mi scorre addosso. Sabbia impietosa scava immense spire senza un rumore. Muto è il mio morire. Contro un nemico che battere non posso, resta la lama nel fodero costretta. Sole crudele, vattene ora in fretta. Non condannarmi alla folle illusione di liberarmi da questa prigione. Notte, tu, amante dai modi discreti, che sai celare il domani, donando fragili fili di sogno intessuti a chi va in cerca di pace dal mondo, a te si innalzino queste parole. Mentre mi secco al pari di un fiore, nel poco tempo che mi è stato dato, scopro in me stesso uno spazio infinito. Ed ignorando il mio corpo opprimente, guardo all'impero della mia mente. Ci sono molti ragazzi che scrivono lavorando sul metro e lavorando proprio sulla rima, quindi questo è anche interessante, mi sembra una ripresa rispetto agli anni precedenti. Naturalmente c'è un modo banale di fare questo e un modo non banale, e quindi è un'arma a doppio taglio. Va bene, complimenti e auguri. E adesso è il momento di Ketty Koslovic, che è di Trieste e che ha scritto una poesia intitolata Ricordi di età arcobaleno. Echi di pallidi sparvieri felici sormontavano le cime increspate di un settembre rosso. Quando li vidi, ricordai il sussultare delle onde che mi travolgevano autoritarie come il vento. Negli anni in cui ero bambino e correvo più veloce di ora e senza fretta. Sebbene abbia vissuto centinaia di albe, di soli e di tramonti di respiri, l'età arcobaleno è sempre stata la più breve. La graziosa Kash mi insegnò a suonare il tamburo indiano e come le bacchette di legno avessero il suono di cristalli e i sassi il suono di fogliame. Quanto era delicato tutto, nelle mani mie di ragazzo in quelle sue. E quando cominciai a sognare di vesti che non indossai mai nella mia epoca e di padri dei quali vidi seri sorrisi non meno di 113 guerre prima della mia nascita, capii che era tutto lì e non apparteneva a nulla, né al futuro, né al passato, forse all'attimo. Il giorno più felice fu quando in Canada portai Giusu, figlio dell'umile capo della tenda sacra, nel bosco della paura. E poi dipingemmo con l'essenza liquida degli insetti spenti sulle pareti della grotta. La caverna dei giovani bisonti la chiamammo e ci gettammo nel lago e ci sfiorammo nel fondale bruno. Lui nuotò che non sapeva ancora camminare da uomo. Quando sognò oggi nelle ore delle stelle con inutili cuscini di piume finte e morte, sento i canti caldi e i tamburi antichi che mi chiamano per ricordarmi chi sono ancora ora. Sanno che mai potrò rinnegare il mio cuore guerriero e la mia anima di leopardo, i miei sacrifici di orso e il mio volare d'aquila,
Essi resteranno in me finché io sarò nel cuore anche di una sola anima di questo popolo, il popolo della mia casa, la terra dove nacque ogni mia madre.